C'è un fatto importante e interessante, a mio avviso, che si è tornati a ragionare in maniera sensata di regionalismo, di differenziazione. E questo è il primo risultato già raggiunto dal referendum per l'autonomia del Veneto. A sottolinearlo il professor Paolo Feltrin, politologo e acuto osservatore dei nostri tempi, che ammette come anche lui non fosse convinto dell'importanza di questa consultazione che si terrà il 22 ottobre. Si dice non serve, proprio non serve a niente, forse, anch'io probabilmente avevo un'opinione del genere, però almeno questo, che si torni a discutere di che cosa sono le regioni, di che cosa dovrebbero fare, di come è possibile differenziare un po' le funzioni e tutto, questo è un aspetto interessante, utile, ecco. E non è l'unico risultato, considerando l'accelerazione di un'altra regione che ora chiede più autonomia. Anche la stessa iniziativa dell'Emilia-Romagna è un po' frutto di questo rincorsa tra regioni. Ecco, questa idea di una rincorsa virtuosa tra le regioni a fare di più e di meglio mi pare utile. Importante quindi discutere sull'autonomia, quanto secondo Feltrin inutile invece parlare di secessione come sta accadendo in Spagna. La cosa che stiamo osservando è che in realtà non si va da nessuna parte, cioè anche il blocco catalano mostra un'impossibilità di andare a risolvere la questione, come lo si è visto nei Paesi Bassi e come lo si è visto in Scozia. Quindi sotto questo profilo non vedo un nesso particolare tra la vicenda dei referendum Veneto e Lombardo e questa di queste tre aree europee critiche. No? Non a caso l'impressione che si ha è che tutti cerchino di trovare una via di uscita senza alzare troppo il livello dello scontro.